Ci siamo un'altra volta. Allora, adesso mi tolgo questo, che è il turbante, sempre nostro. In questo momento non ricordo il codice, però va bene. Oh, però, sembra una strega, vabbè. Sono strega, non c'è niente da fare, ma i capelli veramente sono quasi asciutti, sono umidi soltanto, niente di inzuppato come usualmente succede. Oh, vabbè, me li devo asciugare per dargli un po' di forma di qualcosa. È diventato pesante dell'acqua che ha preso. Vediamo se c'è qua il codice. Sì, miracolo! Miracolo per me che non ricordo mai i codici. Care 8. Turbante. Turbante dei bimbi, dice anche, però è questo. Sempre, io sono grande, ci sta, guardate. Anche quelli che hanno i capelli lunghi. Baci, vado a pettinarmi un po'.